Perché dal suo punto di vista Zambuto nella conferenza stampa dopo la conferenza dei servizi ha riportato delle cose non vere e soprattutto qual è la novità di oggi? Io purtroppo non devo parlare del mio punto di vista, devo parlare dei documenti. Marco Zambuto ha finalmente tirato fuori le carte che sino a ieri aveva nascosto, cioè i verbali e i documenti resi dai vari organi che hanno partecipato alla conferenza dei servizi. E averli letti per me è un grande dolore, perché neanche Sodano teneva comportamenti come quelli che ha tenuto Marco. Io non riconosco più il sindaco di Agrigento, non è l'uomo con cui ho collaborato fino ad alcuni mesi addietro. Invito tutti a leggere i documenti nella loro stesura autentica, perché sono pubblicati sul sito di Teleacras e in bella evidenza sul sito Sicilia 24 Ore. Allora, andiamo con ordine. Quello che sto per leggere è il parere dell'assessorato regionale al territorio, la struttura che deve vigilare sul rispetto del PAI, parere reso in forma scritta dall'ingegner Vincenzo Sanzone. Come ormai i cittadini sapranno, il PAI è il piano dell'assetto idrogeologico. Sanzone riporta quello che prevede il PAI e poi dice: tali condizioni vincolistiche non permettono la realizzazione di nuove opere nelle zone in argomento. Pertanto, se l'amministrazione comunale dovesse ritenere indifferibile l'ubicazione dell'opera infrastrutturale in argomento, dovrà predisporre l'integrazione del progetto in questione con uno specifico intervento di salvaguardia idraulica adeguatamente dimensionato in relazione al modello idraulico locale, capace di mitigare le condizioni di pericolosità e il rischio atteso. Cioè occorre cambiare il PAI, quindi nuovi provvedimenti, dopo la realizzazione di opere di salvaguardia del fiume, i famosi muraglioni di cemento, e solo dopo aver fatto questo si può provare a cambiare il PAI. Operazione che richiede, qualora ci fosse un pazzo che dichiara quel depuratore indifferibile, e ora vedremo perché si tratta di pazzi, è operazione che richiede questa addirittura anni. Ma andiamo avanti. Parco archeologico e paesaggistico della Valle dei Templi dà il parere e dice: le opere di realizzazione dell'impianto di depurazione del villaggio Peruzzo non sono compatibili con le previsioni del piano del parco. Questo è il parere dell'ente parco allegato agli atti della conferenza dei servizi. Ora, quando l'organo che ha poteri pianificatori ti dice che lì non si può fare il depuratore, che senso ha andare a raccontare che andremo a realizzare l'impianto? Significa solo voler perdere tempo. Ma vi è di più. Mi devo scusare con l'ingegnere Principato, che non è stato leale e chiaro in conferenza stampa, ma che nella conferenza dei servizi ha messo a verbale quello che il sindaco poi mendacemente ha negato, cioè che non vi sono provvedimenti di deroga ai vincoli che riguardano le distanze dagli abitati, cioè quell'impianto di depurazione è stato realizzato sino ad oggi violando la normativa di rispetto delle case che stanno là attorno. In ogni caso i lavori si dovranno realizzare per evitare, scongiurare il pericolo di esondazione del fiume. Quelli si dovranno fare. Ma non mi risulta che qualcuno abbia l'idea di andare a realizzare lavori per evitare l'esondazione del fiume. I lavori costano, questi di realizzare muri di cemento nei fiumi. In conferenza stampa è stato detto che indipendentemente, a prescindere dall'eventuale realizzazione del depuratore, anzi non eventuale, stando a quanto ha detto il sindaco, i lavori si dovranno fare. Ma a me sembra esattamente come dire che l'asino vola, cioè in conferenza stampa il sindaco ha detto una quantità industriale di menzogne, io proprio non lo riconoscevo, mi sembrava di essere tornati indietro di una decina d'anni, proprio una quantità industriale di menzogne. Tra quelle menzogne ha detto anche questa di lavori da farsi sul fiume. Chi li finanzia questi lavori? Dov'è il progetto? Tra l'altro la follia qual è? Sarà fatto entro 15 giorni, almeno lo studio di fattibilità. Allora, lo studio di fattibilità si può fare, non costa nulla, ma poi i piccioli
i milioni di euro per andare a cementificare il fiume in violazione del piano del parco, ma lasciamo perdere i vincoli, proprio i piccioli per comprare il cemento, il calcestruzzo, il ferro, chi ce li dà per fare questo appalto? Non esistono. Marco Zambuto dovrebbe venire qui e dirci: questo è il decreto di finanziamento, qui ho i soldi. Io voglio ricordargli che lui in questo momento non ha i soldi neanche per pagare gli stipendi, non ha i soldi per pagare gli impianti di illuminazione in mezzo alle strade, non ha i soldi per tappare le buche in via Teatro Tenda, in via Serra Verlicchio. Se vuole gli faccio il ricordo delle strade dissestate e dei rischi che corrono i nostri ragazzi con i motorini. Dove prende questi milioni di euro? Siamo alle balle letteralmente di carattere spaziali. Ricorda sempre l'ingegnere Principato, con cui mi scuso perché queste cose lui davanti agli altri ordini, davanti agli altri enti le ha dette, che non risulta alcuna istanza finalizzata ed indirizzata per l'ottenimento della riduzione in deroga della normativa delle distanze. Quindi conferma Principato, l'ingegnere capo del comune, che lì quell'impianto di depurazione non poteva essere realizzato quando c'era il cantiere, non può essere realizzato per tanti motivi neanche oggi. Ma il danno qual è? Il danno ce lo spiega Girgenti Acque, che giustamente ci dice: ragazzi, se non chiudete la partita del depuratore del villaggio Peruzzo, io, Girgenti Acque, non posso realizzare quello del villaggio Mosè. E diventa un circolo vizioso, il cane che si morde la coda. Io ho parlato con quelli di Girgenti Acque che mi dicono: noi preghiamo che voi al comune di Agrigento la finite, dite una parola definitiva sul villaggio Peruzzo, perché fino a quando giocate col villaggio Peruzzo noi non possiamo andare avanti col villaggio Mosè, e quindi il disinquinamento del territorio di Agrigento non può realizzarsi. Queste sono le cose. Io farò anche un'altra cosa: chiamerò i giornalisti, metterò innanzi a loro i documenti e ognuno li leggerà e li commenterà e mi farà le domande che ritiene più opportune.